tutti, mi presento Emanuele Sgambitterra dall'Università della Calabria. Il lavoro che mi accingo a presentare riguarda l'indentazione statica e ciclica nelle leghe a memoria di forma a base di nickel titanio. L'attività è stata sviluppata in collaborazione con l'Università di Southampton. Allora, cominciamo a vedere un pochino come è strutturato il lavoro. Inizieremo con valutare gli obiettivi che ci siamo prefissati di raggiungere e l'approccio che è stato utilizzato per cercare di ottenere determinati risultati. Una breve introduzione su quelle che sono le leghe a memoria di forma a base di nickel titanio, materiale utilizzato durante le prove sperimentali e quindi le procedure sperimentali eseguite. Successivamente tratteremo e descriveremo in maniera abbastanza dettagliata quello che è il modello numerico che è stato generato al fine di valutare determinati comportamenti della lega a memoria di forma al variare di alcuni parametri caratteristici della lega. Infine proporremo i risultati delle misure sperimentali e delle prove numeriche eseguite, un confronto tra i due e infine valuteremo quello che è l'effetto della temperatura e quindi della tensione di trasformazione su quella che è la risposta all'indentazione della lega a memoria di forma. Conclusioni e risultati. Allora, qual è stato l'obiettivo che ci siamo permessi di raggiungere? Analizzare la risposta meccanica e funzionale delle leghe a memoria di forma a base di nickel titanio mediante le prove di indentazione. L'attenzione è stata rivolta in particolare su una lega di tipo pseudoelastico col fine di valutare quello che è l'influenza di alcuni parametri caratteristici, in particolare temperatura e tensione di trasformazione, su quella che è la risposta all'indentazione sia quasi statica che ciclica. Qual è stato l'approccio che è stato utilizzato? Allora, si è partiti con delle prove sperimentali che sono state effettuate presso i laboratori di Southampton, quindi sono state effettuate delle prove di indentazione sia quasi statica che ciclica. Poi successivamente è stato generato un modello agli elementi finiti che è stato opportunamente validato mediante l'ausilio della teoria dei contatti hertziani. E infine, una volta che il modello è stato validato, è stato possibile valutare quella che è l'influenza della temperatura, quindi tensione di trasformazione, sul comportamento all'indentazione della lega. Allora, alcuni cenni generali su quelle che sono le leghe a memoria di forma a base di nickel titanio. Allora, in generale sono caratterizzate da particolari proprietà funzionali, legate essenzialmente alla capacità della lega stessa di poter effettuare delle trasformazioni di fase in maniera reversibile. Perché hanno particolari proprietà funzionali? In particolare ne possiamo distinguere due. L'effetto pseudoelastico, cioè la capacità di recuperare grandi deformazioni in maniera elastica per effetto di una trasformazione di fase che è indotta da uno stato tensionale slicato. L'altro effetto invece è la memoria di forma, cioè la capacità della lega stessa di poter recuperare una forma macroscopica per effetto sempre di una trasformazione, in questo caso indotta da un cambio di temperatura. Diciamo che le leghe a memoria di forma oggi trovano grande interesse nella comunità scientifica, ma anche investono oggi diversi campi di applicazione, come appunto possiamo vedere nella slide. Allora, cerchiamo di capire a questo punto quali sono state le prove sperimentali effettuate, il materiale utilizzato. Allora, è stata, come abbiamo già accennato, utilizzata una lega commerciale pseudoelastica ricca di nickel. Prima di effettuare tutte le varie prove sperimentali è stata opportunamente caratterizzata mediante una prova monoassiale quasi statica, grazie alla quale è possibile individuare quelle che sono le tensioni di trasformazione caratteristiche della lega stessa. Tensioni di trasformazione di fase austenite a martensite, quindi inizio e fine trasformazione da austenite a martensite, inizio e fine trasformazione da martensite ad austenite. Mediante delle analisi di SC è stato invece possibile valutare quelle che sono le temperature caratteristiche di trasformazione, sempre inizio e fine trasformazione di fase, austenite, martensite, martensite, austenite. Le attrezzature di prova che sono state messe a disposizione dai laboratori dell'Università di Southampton, grazie alla quale è stato possibile effettuare delle prove di indentazione mediante un indentatore, e poi successivamente, una volta che il provino è stato testato, è stato possibile valutare quella che è la caratteristica superficiale del provino testato mediante un profilometro ottico. Per effettuare queste prove sono stati realizzati dei provini partendo da una lamina dello spessore di 0,5 mm, poi i provini sono stati tagliati in forma rettangolare e opportunamente
lavorate al fine di migliorare quella che era la qualità superficiale degli stessi. Quindi è stata effettuata una pulitura meccanica mediante l'ausilio di carta abrasiva con grana via via sempre più fine e infine pasta diamantata e lavaggio in acetone. È possibile osservare infatti la differenza nella qualità superficiale dei laminati in seguito alle lavorazioni eseguite. Allora, il modello numerico come è stato generato? Sulla base sicuramente di quella che era l'attrezzatura di prova utilizzata al fine di simulare al meglio il comportamento reale del componente. È stato utilizzato un codice commerciale agli elementi finiti e la geometria è stata costruita mediante degli elementi 2D e assi asimmetrici. Per simulare al meglio quello e poter comparare quindi il numerico con lo sperimentale, la geometria è stata realizzata analogamente a quello che era l'indentatore utilizzato, quindi un indentatore sferico con un raggio di 25 micron. Al fine di poter validare il modello mediante la teoria dei contatti hertziani si è cercato di ridurre al minimo quello che è l'effetto anche dell'attrito ed è stato utilizzato un particolare modello costitutivo che è direttamente implementato all'interno del codice degli elementi finiti. A questo punto, una volta che è stato costruito il modello, è stato possibile quindi validarlo confrontando la teoria dei contatti hertziani sia in campo elastico che in campo elastoplastico. Fatto ciò, si è proceduto così con la valutazione di quello che è il comportamento della lega pseudoelastica. Come si può osservare dall'immagine in basso, allora è possibile identificare in seguito a un processo di indentazione 4 differenti regioni legate essenzialmente a quella che è la trasformazione di fase. La regione più lontana dal punto di indentazione è ancora in fase completamente austenitica, la regione B invece, in arancio, dove si è all'inizio della trasformazione, la regione C dove abbiamo martensite completamente stabilizzata e trasformata e poi la regione più prossima all'indentazione dove invece abbiamo martensite completamente stabilizzata. Per quanto riguarda le prove sperimentali sono state, come abbiamo già accennato, effettuate sia in maniera quasi statica che ciclica. Allora, le prove quasi statiche sono state effettuate per valori crescenti del carico massimo, come è rappresentato nelle varie figure, qui da 50 a 400 mN. Cosa si è potuto osservare? Al fine di evitare quelli che sono gli effetti locali dovuti ai meccanismi di trasformazione di fase della lega, è auspicabile utilizzare degli indentatori di tipo sferico e dei carichi relativamente elevati. Come si può osservare poi da alcune di queste figure, sono chiari eventi di pop-out che sono legati essenzialmente a quella che è la trasformazione di fase inversa, cioè da martensite ad austenite, e poi mediante l'ausilio del metodo di Oliver e Farrell è stato possibile valutare quello che è il modulo di Young effettivo della lega in prossimità del primo tratto dello scarico nella curva carico-spostamento. È stato possibile osservare come questo modulo di elasticità dipende essenzialmente da quella che è la frazione volumetrica di martensite e di austenite presente all'interno del materiale stesso. Per quanto riguarda invece le prove cicliche, queste sono state eseguite incrementando ad ogni ciclo quello che è il valore massimo del carico applicato. Questo è stato possibile effettuare grazie alle prove cicliche, ricostruire una curva tensione e deformazione rappresentativa, grazie alla quale è possibile individuare direttamente quello che è la tensione di trasformazione diretta della lega. Inoltre, come si può osservare dalle varie curve, è possibile identificare anche un chiaro comportamento isteretico ciclo per ciclo, ma questo è essenzialmente legato a quello che è la classica risposta a tensione e deformazione della lega. Un confronto diretto tra i risultati numerici sperimentali hanno evidenziato un buon accordo tra quello che sono le prove effettuate sperimentalmente e quindi il modello che è stato generato. A questo punto, una volta che è stato identificato l'accuratezza del modello numerico, si è potuto procedere con la valutazione di quello che è l'effetto della temperatura e quindi della tensione di trasformazione alla risposta all'indentazione della lega memoria di forma. Come si può osservare dalla curva carico-spostamento, al crescere della temperatura si assiste ad una riduzione di quella che è la profondità massima dell'indentatore, ma anche a quella che è l'impronta resiva, okay? Questa è legata essenzialmente al fatto che aumentando quella che è la tensione di trasformazione vi è maggiore resistenza da parte del materiale ad essere punzonato appunto dall'indentatore. Nell'immagine a destra riportiamo semplicemente quelli che sono i valori della profondità massima e della profondità resiva al crescere della temperatura. Come si può osservare, infatti,
al crescere la temperatura la profondità massima tende a ridursi e allo stesso tempo anche la profondità residua, però con una velocità di decadimento molto più accentuata rispetto a quello della profondità massima. Per concludere possiamo quindi dire che le leghe a memoria di forma esibiscono un comportamento abbastanza inusuale alla risposta all'indentazione rispetto a quelle che sono le comuni leghe metalliche. Dalle prove sperimentali è stato possibile capire come carichi relativamente elevati e l'indentatore sferico sia consigliabile al fine di evitare quelli che sono gli effetti locali dovuti sia alla microscala ma anche a quello che è il comportamento inusuale delle leghe a memoria di forma. Dalle prove cicliche invece è stato possibile risalire a quella che è una curva tensione-deformazione rappresentativa, grazie alla quale è possibile identificare direttamente la tensione di trasformazione diretta, mentre i risultati numerici hanno consentito di poter identificare l'effetto della temperatura, quindi della tensione di trasformazione, sulla risposta all'indentazione. Eventuali sviluppi futuri sicuramente perfezionare quello che è il modello numerico che è stato generato.